Scatman's World. Bella raga, ciao a tutti dal comandante veneziano. Bundesliga, Wolfsburg, Borussia Dortmund, ragazzi, partita da vincere assolutamente. Dai ragazzi, non doveva perdere troppo contatto dal Bayern Monaco. È tornato il Leva, ragazzi, che metto che vuole giocare assolutamente. Vai Gundogan. Dopo la sconfitta beffarda con il Bayern vogliamo i 3 punti. Diego. Vai Gundo. Dai ragazzi, dai. Diego. Holic. Il Wolfsburg è partito benissimo, cazzo, mamma, gran salvataggio. Occhio. Inizio scioccante per il Dortmund. Che culo di merda, Royce. Fortuna per il Dortmund. Royce vede Lewandowski. Robert sbaglia, Robert mi deve dimostrare tanto però, Va di testa. Royce sta giocando anche bene, però pochi gol. Baines. Vai Gundo. Oggi voglio il gol di Royce però. Vai Royce, l'uomo dei capelli meravigliosi. Vai Royce. Vai Miki. Vai, buttala in mezzo. Corner. Vai Gundo. Vai un bel cross, di testa qualcuno e ce non arriva nessuno. Vai Bender. Bender prova il tiro. Murato la difesa wolfsburgiana. Dai, veloce. Vai Piszczek con un bel cross. Di testa ma recupera bene B e anche Naglio. Vai Benaglio, rinvio. Vincerla questa, però il Wolfsburg che ha messo meglio di noi in classifica, un punto in più mi sembra. Miki. Bravissimi, dai Pierre-Emerick. Vai Lewandowski, non ci credo, me l'ha murata all'ultimo, no. Occhio. Brutto questo. Grandissima difesa. Siamo la miglior difesa con 5 gol subiti. Poi c'è Leverkusen con 9. Ecco, appena detto che otteniamo il gol. Dobbiamo ringraziare anche il nostro portiere. Vai Miki. Miki fa un gran lavoro per la squadra, Bravo Royce per il Miki. Vai Miki, mettila bene in mezzo, di testa qualcuno, non arriva ancora nessuno. Lewandowski prova a girarla, ma recupera ancora Benaglio. Lewandowski ha detto che non mi voleva deludere in questa partita, non mi deludere Leva. Fammi il gol Leva. Vai Leva. Qua è fisico, attenzione, cagata di Benaglio, ma non ne approfitta Robert. Vai Miki. Ancora passaggio filtrante. Fine primo. No, fuori gioco, scusate. Vabbè, vaneggio come andiamo. Ecco, no, le cagate in velocità. Holic. Occhio ragazzi. Buttala su. Vai Miki, ancora Miki che si dà da fare con Mkhitaryan è incedibile, nel senso, cioè, questo è veramente una bestia. Vai Robert! Mamma mia, non siamo neanche fortunati. Vai Gundo.
Di testa, fuori. Fine primo tempo davvero adesso. Adesso ragazzi dobbiamo assolutamente andare in vantaggio. Carrasco ancora infortunato, comunque lo ricordo. Vai Miki, madonna quanto che il cuore stomo. Vai, vai, vai. Vai Aubameyang, ecco Aubameyang non è in gran forma, Emerick. Vai Royce. Vai di testa. E ancora recupera il Forsberg quando mettete sul cazzo. No, il contropiede, no, il contropiede, no. No, il contropiede, no. No, il contropiede, no. E Olli se lo mette in gol. Ma invece recupera Weidfeller. Meno male, Fiori, meno male, che cool. Che rischiamo tanto anche noi, Dai. Oh, il Miki è scappato qua. Ma il Miki recupera. Il Miki recupera. Prova il tiro a giro. Dai ragazzi, un golletto. Basta anche vincere 1-0. Vai Leva. Vai Lewandowski. Bellissima per Pierre Emerick, corri balordo di un Emerick, va a cagare. Dai che sbagliano, invece no, Sono pure 2 punti persi questi, sono distrutti ancora. Anche la prossima partita con infrasettimanale però, Non è possibile, cazzo. Non è umanamente possibile. Teniamo Subotic, mettiamo Socrati, speriamo bene. Vai. Perché non ha fatto subito il cambio, sto mignottone obeso, dai che cambio, dai. Vai, offensiva. Ocio. Vai Piszczek, bravo. Baines. Vai, buttala su per Sain. Vai Sain, appena entrato. Vai Sain, appena entrato. Mettila in mezzo. Grandissimo, devi segnarmela. No. Ma Lewandowski va in stracurato male ora, no. Cosa aveva fatto Nuri all'inizio? Appena entrato, non ci credo. Adesso riesco di prendere anche il gol. Cosa si è mangiato di testa? Non ci voglio credere. Occhio, c'è il gol del Forsberg. Incredibile amici, incredibile. Scioccato da questo risultato. È arrivato il beffone, adesso rischiamo la seconda sconfitta consecutiva. E questa sì che è pesante ragazzi, questa è veramente pesante. Vada al merda, vada in merda. Non ci voglio qui, guarda cosa andiamo a perdere. Niente, non ne facciamo più una giusta, andate tutti a cagare. Ragazzi, sono veramente scioccato da questo risultato. Non me l'aspettavo proprio. Non merito assolutamente di perdere, ma il calcio è così, sbagli il gol e lo prendi in culo. Muovite. Dai, almeno il pari, no, ma vaffanculo, vai Vlaci. Guarda Lewandowski che si mette in mezzo come un coglione. Leva segna la cazzo.
Benaglio si è diventato miracoloso oggi. Questa è una sconfitta veramente dura. Adesso il campionato si allontana e anche di tanto, Botta al morale per il Commendone, ragazzi. Ma vai a fartelo mettere. Madonna. Ragazzi, oggi dobbiamo per forza vincere, ragazzi. Alla Veltins Arena. Comunque era il recupero quello di prima, quindi siamo ancora a -4 dal Bayern, ma abbiamo perso un'occasione d'oro. Ho fatto un po' di turnover, ragazzi, ho messo Blachikowski, Rivière e Socrates al primo minuto. Ho motivato Lewandowski in conferenza stampa, ragazzi. Contro lo Schalke voglio 3 punti anche in maniera abbastanza tranquilla, Vai Royce. Involati Royce, involati Royce, involati Royce. Ho bisogno anche dei gol di Royce, però. Siamo appena nella prima stagione, dobbiamo ancora fare l'intesa, tutto quanto. Però mi sto sui coglioni perché veramente col Fosbo è stato un furto obeso. Occhio ragazzi, occhio ragazzi, occhio, occhio. Dai Socrate, sveglia! Niente, madonna, quanti errori. Non siamo in un bel momento, Non riesco a prendere un numero che non è venuto, ma va a fare in culo. Dai, veloci, dai! Vai Baines. Vai Baines! Grande, grande Baines. E dopo fa la cagata, ma porca puttana. Vai Bender. Bender prova il tiro. Oh mamma mia, per poco arrivava il beffone. Vai di testa qualcuno. Madonna, Lewandowski è scandaloso. Però io lo vedo il prossimo anno si continua così, Dai Leva, sveglia, fammi ricredere di tutto perché sennò ti vendo, Ma va a cagare. Ma va a cagare. Ma va a cagare. Va a cagare. Vai Robert. Lewandowski fa un bel numero. Finalmente Leva si sveglia. Mettila bene in mezzo. Non deve crossarla lui però. Ho messo Rivière. Vediamo la coppia Rivière-Leva. Merda, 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 merda. Oh, vogliamo fermarlo? Vai Rivière. Rivière per Lewandowski. Vai Blaci al posto di Aubameyang che è proprio fuori forma. No, no. Ma un cross, tutti come Abate, ragazzi, non sapete fare i cross, Dio Cristo. Dai Fioi. No, vai portierone. Bravo portierone. Uger. Non possiamo pareggiarla questa e neanche perderla chiaramente. Eccolo là, eccolo. Che culo Boateng di merda va a cagare. E che il bueon detto della tua ragazza che è una troiona clamorosa. Dai che c'è l'errore. Dai Rivière. Salvami come sempre. Rivière la mette, ragazzi. Che acquisto, che giocatore. Il Cume ha azzeccato l'acquisto. Il Commendone l'ha azzeccato. 1-0, porca puttana. Lewandowski invece deve soffrire questa esplosione di Emmanuel Rivière. Vai Lewandowski. Vai Leva, dai Leva. Cerchiamo di chiuderla, Fioi. Vai Rivière. Rivière ancora, bel numero di Rivière. Poi tira una ciofeca obesa. Siamo venuti fin qua.
per vedere trombare caca. Scusate ragazzi, momenti di crisi, c'è ancora parecchio raffreddore e quindi sono ancora in condizioni pietose, un po' di pietà, grazie. Vai Robert, cazzo, devi lottare. Però ragazzi, quel raffreddore è veramente dura commentare perché mi sento tutto ovattato come. Vai Riviere, Riviere scatenato, Riviere gasato, Riviere molto gasato ragazzi, Questo può essere il nuovo crack del calcio ragazzi. Mamma mia come si è ambientato in Bundes raga. Royce, però Royce, ma forse il modulo non è sbagliato, io non lo so, però in realtà non so proprio nel suo modulo. Occhio. Blaci. Dai fioi, dai, sveglia. Oh, Madonnina del Signor. Ancora cappelle, ragazzi, svegliamoci, raga, svegliamoci, solo fare dei cambi. La squadra è stanca. Allora. Vedo che sboccio con i turni infrasettimanali la squadra muore, nel senso, cioè, Lewandowski è distrutto, Leva è distrutto. Mettiamo Aubameyang, Sain, Michia, la facciamo così. Facciamo così, dai, anche se non è proprio il suo ruolo. Però no, facciamo un'altra cosa. Mettiamo Riviere qua. Aubameyang, Royce, ok. I moduli sono un po', diciamo, non proprio perfetti, però dobbiamo anche adattare un po' la squadra, nel senso che i giocatori devono saper fare più cose, volete giocatori polivalenti e non saper fare più ruoli. Vai Royce. Royce prova un tiro impossibile, Hildebrand para. Facciamo il 2-0, andiamo a casa, fiori, vai, Kevin, Prince, Boateng. No, no. Oh, cos'è? Ammonito, sta merda umana. Sto passaggio. Vai Sain, pressa. Ragazzi, portiamo la cara, se la vinciamo ancora 1-0, è incredibile. Bravo Subotic. Dai, voglio il secondo gol, cazzo. Vai Royce. Royce si butta in mezzo, ma con un po' di fortuna lo Schalke recupera. Dai raga, dai. Draxler, occhio a Draxler che è forte. Occhio, Huntelaar, il cacciatore. Merda. Ultra difensive, difendiamoci cazzo. No. Scusate fioi. 80esimo, 10 minuti, dai Draxler. Fuchs. No. Bravissimi, buttala su. Vai Pierre. Vai Riviere, chiudiamola vecchio mio. Chiudiamola. Vai Royce. Che tiro di merda di Royce. Comunque l'importante sono i 3 punti. Chi se ne frega chi segna, dobbiamo vincere, questo è l'obiettivo.
Però Rivière, ragazzi, che acquisto. Vai Sain, bravo Sain di cuore. E Sain ha provato la penetrazione alla Tori. Occhio. Andiamo a vincere ancora 1-0. In questo momento quando vinciamo 1-0. Ma va bene lo stesso, dai, va bene lo stesso. L'importante è portare a casa i 3 punti. Con un super gol di Giampaolone Rivière. E si gode. Mainz ha vinto con il Werder. In classifica vediamo un po'. Ok, siamo sempre a 4 punti dal Bayern, 24, siamo ancora là. Un bel campionato, bello combattuto. Vabbè, dai raga, siamo messi abbastanza bene, da un po' migliorare. Ancora, ma che puttana di tomare. E niente raga, un saluto dal Commendone veneziano. Commenda veneziano, lo youtubers italiano. Commenda veneziano, lo youtubers italiano.